Ciao, io sono Chiara e benvenuti nel mio canale. Oggi realizzeremo questa facilissima spilla con questa bellissima fustella Sizzix. Questa è la fustella Bix, quindi taglia tutti i materiali che andrò ad usare. Vi servirà poi del feltro, io userò queste gradazioni di rosa e anche questo, diciamo, pezzettino in questo verde menta. Dopodiché vi servirà chiaramente una base per spilla e poi infine decoreremo con un bottone. La prima cosa che vado a fare, prendo due tonalità di rosa e vado a fustellare il fiore più grande della fustella. Con la tonalità di rosa più chiaro, invece, vado a fustellare il fiore più piccolo. Con la striscia verde, invece, vado a fustellare un fiore grande e un fiore piccolo. Ed ecco qua i miei componenti, tre fiori grandi e due piccoli. Adesso prendo una base, sempre ricordatevi un tagliere con la colla a caldo e vado praticamente ad incollare incrociando sempre tutti i miei fiori. Vedete i tre grandi e infine i due piccoli. Adesso vado naturalmente a incollare ogni singolo fiore all'altro. Vado ad incollare anche il bottone, che ovviamente potete anche cucire se volete, ma per praticità io lo incollerò. E adesso mi occupo della base per spilla. Quello che vi consiglio di fare, siccome avrete sicuramente un avanzo di feltro, è quello di ritagliare anche grossolanamente un tondo in modo da andare ad incollare alla base della spilla prima un pezzo di feltro e poi andremo ad incollare sopra il pezzo di feltro il nostro fiore, quindi in questa maniera. Ed ecco qua la nostra spilla terminata, che ovviamente voi potrete decorare come meglio volete, anche usando altri colori, ovviamente. Il tutorial termina qui, spero che vi sia piaciuto, fatemelo sapere nei commenti, io come al solito vi lascio l'end card e vi aspetto al prossimo video. Ciao!